E qui lo spettacolo aumenta, direttamente di Canale 5, il nostro bravissimo e incantevole nel cantare Pierangelo Gullo, dalla trasmissione Italia Go Talente! Un applauso! Grande Fred! Un attimo, stai calmo Filippo, non far arrabbiare a Fred, se no soccaule, giusto? Io so già la prossima, non ho partito, va? Cos'è la pazza? Allora Pierangelo, quanti anni hai? Il 9? A guardarti con i 15? Ehi, vabbè, 22! Quanti anni hai allora Pierangelo? 9! 9 anni! E quando sei andato? 15 me ne ho dato, è vera e verità, perché sono un mostro! Allora Pierangelo, quando sei andato a Italia Go Talente? Go, Go! Go, maronna che signorante in materia, veramente! Go Talente! Ma tu sei esperto, ormai sei diventato un personaggio, sei ormai ricercato da tutte le parti! A posta di dire Italia's Go Talente? Eh, dimmi! Tu dicevi, Italia's Go Talente! Allora, cosa farai stasera? Perché io ti ho visto, e ci voleva una bella ragazza, perché la canzone... Eh, Frede! Dimmi! Io non sono una bella donna, eh! Non sono me! Va bene! Quindi questa sera... Tanto fa che il mincella è di Frede Scaglione, chi non lo sa, sono due canzoni, ma sti in una! Perfetto! Allora... Grazie! Che è un mio mandato? Intanto mi serve una sedia! Una sedia? E una bambola! La bambola la vedo, e non per dire di no! Oh, tu mi hai detto che non devi dire di no! Quindi, la bambola la vedo! Va bene, va bene, allora sono io! Fai una sedia? Una sedia, gentilmente! Forza! Il nostro amico... No, ce l'abbiamo, ce l'abbiamo la sedia! Ce l'abbiamo, Bianca! Attenzione, l'abbiamo, ringraziamo! Bravo, bravo, grazie! Allora... Allora, la sedia va insieme a te qua! Oh, bambola dove si deve mettere! Oh, dimmi! Ti ascolti? Tu parli! Ah! E poi, quando dico, ehi, ehi! Ti siedi! E appena finisco... Appena... Appena incomincio questa canzone... Ti ascolti! Madonna, che cosa mi fa fare! Va bene! Forza! Andiamo! Mi siedo! No! Va bene, mi siedo dopo! Dai, forza! Non ho capito niente! No, e che vuoi? Sono imbranato! Ha 48 anni che pretendi? Dimmi che ho 10 anni! Allora, quindi! Ti muovi! Quando dico, ehi, ehi, ehi! Ti siedi! Vai, quando inizio... L'altro ritornello io mi guardo, eh! Grazie! Va bene! Non ci ho capito niente! Forza, Filippo! Vabbè! Con la base! Ti faccio così, va! Vabbè, ok! Un applauso al nostro... Bravissimo! E... Stupendo! Che fai? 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 Che bambola! Mi trovavo per la strada, c'è il solunno senza me. La grotta me ci ho uscivo dal mio solito messè. Quando inizio c'è una mamma e mi furò un modello cento tre. Che bambola! Bel vivo un bel vestito di magnifico la me. Era un cumulo di curva giù, ma nel mondo non ce n'è. Che sessacolo le gambe, un portetto che le ne mette. Che bambola! Ehi, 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 le rido piccola. Dai, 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 non fai la stupida. Dai, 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 è subvolubile. Se non mi baci subito, tu guardi un'occasione. Se ti posto un po' mi sguardo come fossi una stagione. Non ti metto bene in guardia come raggiunga il campione. Mi trovi adesso e ti tieni sola e mi incolla ad un avione. Che sventola! Che notte, che notte quella notte. Se ci penso mi sento le ossorotte. Beh, non stavo con la fionda che fa il pieno a Rossi Guardi. La piccetta tutta a culpa nel capoccio ambilicare. Che nevia, che nevia quella notte. Mi cercavano tre autopoliciotte. Ma per un appuntamento se c'è zucchero da far. Quando è stesso l'argomento, lo sapete che sto a scassare. Ci vado, la vedo, è lei. Ma dalla nebbia, le spuntano altri sei. Poiché la festa di Alcubidone, che ho i fratelli di Bolivar. Mentre sotto di un ampione sarà spassa a vilicare. Che boste, che boste quella notte. Mi ricordo di Schermascellerotte. O chi ne sta la quintale di un pesco pudidò. Solo un altro se lo guarda. Ma non mace capò. Poviziata, coccolata, pane burro, marmellata. Mare piccola, piccola, piccola. Così. Che cretino. Non è stato anche il gatto. Mi ha venduto. Mare piccola. Piccolo, piccolo, fulgito, fumami mi la sigaretta, io, vallo bel rano con la sede, con un giorno, mi hai piantato per un tipo, evaporato, to' cercato lo scopato lo guardo, mi hai scuagato, puoi tu schiaffi ho servito, tu mi hai desgraciato, la pistola mi ha puntato, ad un colpo mi hai sparato, ma si, ma ti spara, e spara, e spara, e pensare che eri piccola, ma piccola, tanto piccola, così. Grazie, grazie. Bravissimo, bravissimo veramente, grande Pierangelo.